Eccoci qua in sala YouTube del convento con un trio d'eccezione Ragazzi vai voglio sapere i vostri nomi presentatevi Francesco, Spongi, Mirko Francesco, Spongi e Mirko, Spongi è il nome di battesimo proprio Te l'hanno battetato così, Spongi Spongi Bob, sopra il nome Appena l'hanno visto da Asher hanno detto questo può chiamarsi solo Spongi, giusto? Spongi del sound Spongi da dove? Le sound Le sound Cos'è? Da dove? Sicilia, Sicilia Dalla Sicilia, ah cavoli potevi dirlo Prima, Spongi dalla Sicilia e gli altri ragazzi da dove vengono? Salerno Napoli e Salerno e come mai siete qua? Salerno Così, Salerno, solo Salerno, Napoli niente Siamo qua Cosa festeggiate stasera ragazzi? Alle perse Alle ragazze sono un po' stupidine dici, sono un po' fesse dici Ah ok ok, chiaro, chiaro, abbiamo capito tutti vero? Sì, soprattutto chi ascolta dalla Sicilia ha capito questa cosa Va bene, va bene Tu sei patito, vero, delle ragazze un po' stupidine? Molto patito Molto patito, si vede che Spongi è patito, vero? Esatto Spongi è partito È partito, è partito, è partito Ok ragazzi, che cazzo non avete scelto? Io l'ho Angeli Angeli Ecco, Spongi non ha scelto niente, è stato coinvolto in questa cosa Però va bene lo stesso Ci farà sognare il nostro Spongi Ah, ci ha capito Ti voglio romanticissimi Ma noi voglio una vita Si canta, leggi Io lo so leggere Quello che si prova Non si può spiegare qui Hai una sorpresa Hai una sorpresa Che ne hai le immagini Ma si senti, si senti giù? Dietro Dietro non si torna Non si può tornare giù Ma perché vuoi vedi questo? E perché non si sente Quando ormai si vola Non si può cadere più Vedi Vedi tetti e case Grandi le periferie E vedi E vedi quante cose Sono solo fesserie E da qui E da qui Qui non arrivano gli angeli Qui non arrivano gli angeli E da qui E da qui E da qui E da qui Spongy? Sì? Che te è una carretta? Qui è logico! Cambiare le volte! Ed è facile sentirsi la vulgaria! Qui non hai la scusa che ti può dare su! Qui la notte è buia e ci sei soltanto tu! Vivi in bilico e fumi dentro la green strike! E ti rendi conto di quanto le maledirai! Adesso eh! E da qui! E da qui! Qui non arrivano gli ordini! Questa è la strada buona! E da qui! E da qui! Qui non arrivano gli ordini! E da qui! E da qui! Però dai! Ripetete i vostri nomi! Spongy! Spongy! I dono! Mirko! Francesco! Salutatemi in camera! Ciao ragazzi! Ciao! Ciao Antonio! Ciao!